1, vai, sinistra 1, leva. In destra 3, no taglia, 50, albero sinistra 5, 100, giallo sinistra 1, per destra 5, per sinistra 5 asfalto, 80, per la sinistra i cartelli destra 5, 100, albero destra 1. Ampio, vai, sinistra 5, 80 al verde, sinistra 3 più, 20, destra 3, 20, bianco destra 1, 200, vai, destra piena, 100, sinistra piena, 100, al verde destra 5, 50, chicane, entra sinistra. E vai, destra e sinistra 5, 80 ai pali, frena, destra 2, in sinistra 3, no taglia, 200, sinistra 2, In destra 3, 80, bianco destra 3 più, no taglia, 30, ai rossi sinistra 2, 30, al bianco destra 2, no taglia, 30, ai bonari sinistra 2 più, più, 50, 50, destra 3 gira, e casa sinistra 3 più, ripeto, casa sinistra 3 più, 20, cambio tra sinistra 1, vai, destra 5, 100 sinistri, A giallo sinistra 1, no, terza, 200, vai, destra 1, no taglia, molto stretta, Per i doppi sinistra 4, sinistra 4, lunga lunga, vai, 300 destri, vai, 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 dopo il bivio, alla terra, a moto di terra, destra 5, alle vigne diventa 4, 20, Al tronco sinistra 3, 100, al bianco destra 2, 2 questa, per sinistra 3, vai, sinistra 3 questa, vai subito a destra 5, 150, grande, sinistra 5, 100, Attenzione, attenzione, simbola, c'è can, e tratta a destra, 30, destra 2, asfalto, 30, sinistra 3 più, 2, in destra 3 sale, E per la sinistra 2 scende, 50, tornantone destro, lungo, 20, dosso pieno, in sinistra 3, e tunnel, fai attenzione a destra 2, In sinistra 2, in sinistra 2, e tornantone sinistro, lungo sale, dosso stai al centro, 30, sinistri, attenzione, e esci, sinistra 2, sotto e via tutto, sotto e via tutto, 200, Alla verso sinistra 5, 80, stai a sinistra 3 più, 30, sinistra 1, 70, sinistra 4, in destra 3 più, per sinistra 4, 50, Alla rete sinistra 3, 30, vai sinistra 4, per destra 5, 80, al bianco destra 1, occhio qua, 100, Al bianco sinistra 1, vai destra 5 adesso, 50, destra 4, in sinistra 5, 100, all'albero sinistra 5, e destra 5, e albero sinistra 5, 80, Destra 4 più, 200, vai vai, asfalto, 50, vivio destra 3, lungo due tempi, grande vale, grande, subito sinistra 4 adesso, e destra 4 adesso, e sinistra 4, 80, aggassi destra 1, no taglia, 100, 100, al bianco destra 4, in sinistra 5, lunga, 5 lunga, 200, al blu sinistra 1, 200, vai giallo destra 5, vai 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 vai, tutto, 50, 5 questa, sinistra 5, 30, destra 2, in sinistra 2, via sotto e via, 150, fine, 6, 20, vai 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 vai